Non so, è anche al bar, è un po' di testo che vanno a scondere con la campolatrice. Non so, è anche al bar, è un po' di testo che vanno a scondere con la campanita. Non so, è anche al bar, è un po' di testo che vanno a scondere con la campanita. Non so, è anche al bar, è un po' di testo che vanno a scondere con la campanita. Grazie.